Torna sotto Flora, piano, San Domenico avvicinati, piano, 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 aspetta San Bernardino, tornate sotto, forza, piano. La mozza è valida, la mozza è valida, prende subito la testa, è Santerasmo e San Bernardino, seguito da dietro è San Domenico e Flora, ed è Santerasmo che esce alla prima curva in testa, seguito da San Bernardino, Santerasmo, San Bernardino, San Domenico e Flora. Sempre Santerasmo in testa, San Bernardino e San Domenico, la Flora è molto indietro, 4-5 lunghezze, Santerasmo siamo entrati nel secondo giro, seguito da San Bernardino e San Domenico cerca una disperata rimonta, i due adesso si mettono in coppia, quindi riescono a controllare abbastanza agevolmente la situazione. E sempre Santerasmo con i colori bianco-azzurri, bianco e rosso e San Bernardino, in terza posizione è San Domenico, molto più staccato, incredibilmente sono i rosso-blu della Flora. Lotta 3 per rendare in finale, ricordiamo i primi due passano a questa finale, Santerasmo, San Bernardino e San Domenico. Sì, siamo nel terzo giro, quindi siamo per entrare nell'ultimo giro, Santerasmo e San Bernardino sempre in testa, adesso sembra che anche San Domenico faccia fatica a tenere l'andatura dei due davanti. La Flora ormai è distaccatissima, Santerasmo sta entrando nell'ultima curva, San Bernardino un altro attacco di San Domenico, ma sembra che ormai i giochi siano fatti, e quindi Santerasmo, San Bernardino in finale, fuori San Domenico e la contrada della Flora. Batteria combattuta per le tre posizioni, il cavallo della Flora forse ha avuto qualche problema. Ricordiamo, ricordiamo per dovere di cronica che la contrada della Flora questa mattina ha dovuto cambiare il cavallo.